No, ha preso il muro. ultimo nemico rimasto guardatemi le cam guardatemi le cam Siamo a 15 secondi Il tempo scade tra 10 secondi Ma tu, mamma mia che sbucco Mamma mia Ragazzi ho il cuore non in gola Nel cervello Ma mi sa che crush ho io Mi sa che crush ho Grazie Grazie